ricordiamo lisa Anja Makurat e la bomba e la bomba e la bomba di Lisa Mercadini Laura Meldene e la bomba Anja Makurat Lorana Kubai Anja Makurat Canesto di Lorena Kubai Francesca Pagli Lisa Mercadini Laura Meldene Bomba Anja Makurat a a a a a a a a a Grazie.